bella rega questa è pesca sozzona e siamo al verde oasi ma ma guardate tutti guardate tutti questi pescatori sono tutti sozzoni guarda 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 lui sta già tirato prima ancora che cominciamo ho visto che sarà fa altri sozzoni bella ragazzo a far video ho so partito a partire eccoci quindi quindi noi stiamo facendo una gara a coppie è inutile che prova a far riconoscimento con le fasce tutto quanto perché stiamo tutti imbacucati lasciate perdere se no che è meglio quindi l'abbiamo organizzato a noi la gara qui c'è stanno i premi dopo li vedrete guarda che cazzettina ti è tu un po vedi siamo ossessioni ma siamo tecnici che cazzo volete di più ma noi diciamo tutto l'altra volta siamo andati al lago di cuori stavolta siamo qui e questo è proprio il lago verde c'è la nebbiolina magica quella che ti dice che si pianno un sacco di trote quindi ricapitolando le regole trota semplice un punto trota gialla arrapata fario salmerino due punti sbrandone cinque punti e niente cioccolata e niente cioccolata soprattutto niente birra niente aio si vinca al peggiore a volevo di volevo dire siamo pure il premio è il premio de consolazione per la coppia perdente guardate vedremo queste che se le via sculacciato cinque volte boom boom il problema è se gli piace ma davo qui c'è sta bella puntina questa entra bene belle belle rega fornite dal nostro amico david che adesso non so dove sia perché siamo tutti imbacucati ecco ecco il costruttore delle palette e bah siamo chiacchierati abbastanza aspettiamo che si fanno nei sette e cominciamo a far struttate dieci nove otto sette sei fregati e qui sanno giancanna qui porcazza senza sbrigamo c'è un culano subito e chi poteva essere oh e finalmente cazzo dai vari premi voglio farvi vedere quello per il maggior numero di trode premio singolo gentilmente offerti da alessio del lago grazie alessio grazie a voi belli onore è tutto nostro se stiamo a divertire sono contento stiamo solo a aspettare qualche bisse ecco ti ho fatto buttare davanti ragazzi guardate questo è il premio della giornata guardate una tremarella veramente 2.4 bello bello 1 grammi 2.4 sarei curioso di provarla con la maracas piccola vedremo qui ci stanno degni avversari è uscita la big ecco vittorio bigchetta dai che cazzo io dai e niente ce l'ha buttata al culo a tutti viala viala e dai qua sotto mi ha menato ragazzi ho visto proprio in diretta questo è stato da dire uo ahahahahahahahahah questo è un vetri grande no ahahahah ahahahahah ecco ragazzi bello prima cosa faceva a durare questa perdita peso dopo ahahahah come hai dai ahahah ahahahah che pungga ahahah ayım sinistra sinistra a l'occhio a l'occhio va bene e il verdone verde verde come il verde oasi bene andiamo a ricopiare senti l'asinello ecco il presidente ai fini bella la fai così da me la stessa capo ti lo dico la stessa dentro il guadino no no guarda stai libero e mi dai la canna tanto io li trovo di mebio insomma mi hai rubato la canna hai fatto la canna e te la porti pure levate le canne levate tutte levate le canne lo ha mangiato questo ha mangiato forte dentro e Daniele si aggirà con Vittorio la chiusa ma quella è l'abilità del pescatore tirate tutti i piedi è più grosso tiro eccola bella esce il 50 oi porco due bella è un amur io ho visto è un storione ma buonanotte via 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 quella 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 ma quale storione è una carpa una carpa vabbè allora rilasci taglia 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 eccola mi ha detto di niente sbrandoni sempre io li faccio eh quello è quello ogni volta c'è sa Daniele ma è stato qua è più grosse Questa è musica, non si capisca Sono due chili, sono E' da ieri costo di so caneserco Sono due chili Eh, questa si Più la bilancetta, ce l'ho lì dentro Aia Più lo straccio Lascia, lascia Due chili Una bella crosta Vabbè, due chili, due chili Guardate il pissing Oh, c'è la più grande Dai, dai, dai Dai, dai E volete un po' di sarmona Oh, non vedi qua Sta per scapparti calgiki Sto a fare i sassi Ma c'è stato un cagliato Ma c'è stato un cagliato Ma che è un cagliato Colpa mia, colpa mia Dovevo aspettarmi, l'ho visto l'individuo Vabbè, insomma, dubbi che qua sono uscite Un po' di trote ne sono uscite Non mi ho beccato proprio la giornata ideale Ma che si sa, è così Guarda, quando c'è la nostra Il trotone c'è la sera Eh, questo è vero però Mi ce l'ho del culo a metterlo, però è vero Oh, finalmente Oh, finalmente Eh, ha fatto una piccola Ha fatto una piccola Guarda come si muove l'acqua Però sono belle Ah Sono belle Per un attimo avevo flashato che aveva presa tutto Sì Arburella Eh, però fanno un numero Oh, mica stai giocare al baseball Non l'hai tipo presa dalla busta Eri attaccata, vero? È morta ma che non la vedi Ma che cosa f***o Ma che cosa f***o Ma che cosa f***o Puttati qui Se la perdi? Aspetta, va, io non mi fido mica Va bene, ragazzi Niente, qui la cosa sta del generale E fai caccia di Elise, per favore Io faccio il no kill Vedi, siamo pure proprietario del Lago Vedi, siamo pure il proprietario del Lago Occhio che è un piccio, quello Levate un po' Guardate un po' le carne Guardate un po' le carne di Vittorio Guardate un po' le carne di Vittorio Guardate, guardate, guardate Mamma mia, ma che è un trattore Ma che è questa cortina max? Senti qua che roba Senti qua che roba Eh, senti come caccia di questa aprizione Gugliettini ci stanno Non stai con il pecorino, eh? Non stai con il pecorino Le come queste Stanno da qua No, non stanno da qui Stanno da qui Eccola che arriva Guarda, guarda come riparte Il mortacci suo Questa è bella, vero? Questa ha 3, 2 e mezzo Tre fa, eh? Sì Basta, basta, basta Ritino Niente, ripartiamo un'altra volta Sì Vabbè Tanto lo ha Apri il muoio, vuoi salire al cavallo? La nostra vuoi salire alla canna A fuori Ma che fai la merda lui? No, no, questa vale Lo so, lo so, lo so Lo so di apposta Questa è arrivata Eh Apri Questa è arrivata Eccola, è arrivata Dai Apri Mi ha rotto un po' il po' il po' Fira Fira Dai Vada Arnolo o preda Saluta la casa Dai, lasciamo No, vi ho dato una cosa se la volete Grazie mille Bella però Il momento della premiazione Andiamo dai vincitori Eccidi Eccidi Qui c'è San Chilo di esercici E dai E a bottiglietta Eccola Vinoz Secondo vincitore Della coppia vincente Adesso Il premio per la big più grossa Sempre Denos Una bella Questa volendo Si può anche mangiare E che cazzo stiamo a parlare? Bene, ricordateci la prossima volta Denonchia Pannos Che vince tutto Ma per quanto riguardi i perdenti Tu sei il classico Il carton bulambo Questo eterno Che cazzo fai con la canna? No, no Signori La coppia Dei perdenti Eccoli Canna o birra Registra questo Do le mie trote A chi le vuole Anche queste fanno parte del premio dei vincitori Olio Vero olio biologico fornito dal nostro grande Giordano Più chilometri zero di così se more Giordano è il primo Giordano è il primo Giordano è il primo 75 chilometri E altro che chilometri zero A brindo Eeeh Raga E' tutto I premi l'hanno piazzati L'hanno vinti tutti loro L'hanno vinti tutti loro Un cazzo Vabbè raga come si dice Avvortevi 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 del culo Ciao a tutti raga Vabbè Vabbè Vabbè